Eder. Mac. Pallister. Nel dicembre 2021, pochi giorni dopo la scomparsa di Liliana Resinovic, Sebastiano Visintin consegna 5 hard disk a un amico fidato, chiedendogli di custodirli. Quei dispositivi contengono anni di materiale, foto, video, file organizzati meticolosamente, alcuni anche in cartelle dai nomi emblematici come Modigliani. Tra le immagini spiccano alcune che ritraggono Liliana insieme a Claudio Sterpin, amico intimo della donna, in contesti pubblici e privati. Sono scatti che risalgono anche al 2003, durante una manifestazione sportiva organizzata dall'associazione Marathon, presieduta da Sterpin, e al tuffo di Capodanno del 2013 a Bar Cola, a Trieste. È proprio su queste immagini che si concentra l'attenzione degli inquirenti, perché secondo la procura il fatto che Visintin conservasse con cura quelle fotografie dimostrerebbe che era perfettamente a conoscenza della relazione tra la moglie e Sterpin, a differenza di quanto ha sempre sostenuto. Questo dettaglio, unito ad altri elementi, potrebbe rafforzare l'ipotesi di un movente passionale. Resta però un nodo cruciale: chi ha scattato quelle foto? Claudio Sterpin è netto. A suo dire, quelle immagini non sono state scattate da sconosciuti né da occasionali passanti, ma proprio da Sebastiano Visintin. Ricorda distintamente che in più occasioni, tra cui proprio quella del bagno di Capodanno, Visintin era presente, in compagnia di Liliana, con la macchina fotografica in mano. Anche quando lui partecipava come atleta o spettatore, Visintin sarebbe stato lì, intento a scattare foto, magari in silenzio, ma ben visibile. Non solo, Sterpin ha raccontato anche un episodio più recente, risalente all'estate 2023, in occasione delle Olimpiadi delle Clanfe, un'altra gara di tuffi tradizionale a Trieste. Anche in quell'occasione, sostiene, Visintin era presente. Era lì, tra il pubblico, a osservare e a fotografare. E in quel contesto il gesto sembrava più una provocazione che una semplice passione fotografica. Il materiale è ora agli atti dell'inchiesta. Le immagini, così come i video, sono in mano agli investigatori da tempo, consegnati dallo stesso amico di Visintin alla polizia poco dopo averli ricevuti. La loro origine però assume un peso specifico. Se davvero è stato Sebastiano a scattarle, allora decade la narrazione dell'uomo inconsapevole. Quei file diventerebbero la prova concreta di un controllo esercitato nel tempo, di una gelosia silenziosa e documentata, e forse della costruzione di una rabbia covata nel privato. Se davvero Visintin ha scattato quelle foto, le ha poi conservate, archiviate, protette. Un archivio che somiglia a un diario visivo e che ora potrebbe pesare come piombo nel quadro accusatorio. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.